Puente ha preso il suo posto nel cielo latino insieme a Mario Bausa, Tito Rodriguez, Macito, pronto a far risuonare ancora l'eco dei timbales, il suo amato strumento. Fu definito in vita e per più di 40 anni re dei timbales e ancora re del mambo, re della musica latina o più semplicemente il re e il rei. Il titolo se lo guadagnò sul campo e gli fu conferito nel 1956 quando detronizzò Perez Prado in un concorso popolare che eleggeva l'orchestra favorita dal pubblico. Erano già gli anni d'oro del Palladium, il mitico locale newyorkese che vide nascere la febbre dei ritmi afro-cubani e la loro diffusione con il jazz. Jazz e musica cubana furono i due amori della sua vita a cui restò fedele. Il jazz fu la sua formazione scolastica, il mainstream, le jam session nel celeberrimo Birdland, con i più grandi, le sue orchestre, i suoi arrangiamenti degli standard e anche una passione esclusiva quando, all'avvento della salsa romantica, decise di farsi da parte. Ma se il jazz era il terreno naturale di questo musicista statunitense, figlio di portoricani, la musica cubana fu la musa ispiratrice alla quale Tito Puente si rivolse in tutte le tappe della sua traiettoria artistica, riconoscendo con grande onestà intellettuale in più di un'occasione il suo enorme debito artistico. La sua infanzia e adolescenza nel barrio di Spanish Harlem vibrò dell'amore per il ballo che dovette abbandonare per un incidente in bicicletta, ma soprattutto si nutrì degli ascolti delle orchestre cubane dell'epoca. Proprio da quegli ascolti nacque il grande amore per il timbales, la paila cubana, uno strumento che dalle bande militari passò al danzón dell'orchestra di charanga d'inizio secolo. L'amore di Tito Puente per la musica cubana non fu né casuale né episodico. La sua discografia, nelle sue tappe più alte, lo dimostra. I tre dischi, tributo a Benny Moré, che gli valsero i primo Grammy, le indimenticabili collaborazioni con Celia Cruz, La Lupe, Miguelito Valdés, Vicentico Valdés, Rolando La Serie, ma soprattutto tra il 1955 e il 57, una serie di dischi memorabili, quali Cuba Rama, Cuba Carnival, In Percussion, Top Percussion, in cui volle vicino a sé la crema dei percussionisti cubani, quali Francisco Aguabella, Candido, Mongo Santamaría, Julito Goyasso, Patato Valdés. Di lì a poco, in un processo di assimilazione naturale che investì la sfera spirituale, decise di convertirsi al culto della Santeria. Senza voler togliere nulla al suo genio musicale, le circostanze storiche gli furono favorevoli. 40 anni del suo regno coincisero con l'embargo statunitense verso Cuba, che lo rese con Celia Cruz ambasciatore della musica cubana e che avrebbe posto le basi per la nascita della salsa. Le sue dichiarazioni e proposito non lasciano dubbi. L'unica salsa che conosco è quella per gli spaghetti. Io ho sempre suonato musica cubana. E poco prima di morire, con un sorriso e parole di disarmante umiltà, dichiarò alla stampa: quando finirà l'embargo e i cubani verranno qui, ci rimanderanno a scuola. Lui non potrà più andarci, ed era quello che ne aveva meno bisogno, ma quella scuola, quei ritmi, vivono sempre nella sua musica, per sempre.